Ciao ragazzi, io sono Riccardo, bentornati nel mio canale YouTube. Oggi voglio farvi vedere come ho realizzato questa insegna luminosa, ma voglio realizzarne un'altra, scusate, questa non la taglio, con il logo della Parkside, con finitura Carbon Look. Bellissima, una LED light, quindi un pannello retroilluminato con dei loghi, in questo caso il mio logo. E fra poco vi faccio vedere appunto quello Parkside Performance. Accendiamo le luci perché non si vede nulla e iniziamo con questo progettino. Allora, come sempre io nei miei video non ho un copione, vado così, mi faccio trasportare dall'istinto. Utilizzeremo la stampante 3D Bambulab X1 Carbon, questo è il suo piatto originale, ma utilizzeremo un piatto particolare che ci permette di dare delle finiture, in questo caso Carbon Look, ma esistono con diverse finiture. E all'interno di questa confezione troviamo tutti i fogliettini che adesso vi farò vedere. Allora, il progetto già è finito, guardiamo qualche ripresa durante la realizzazione, nelle quali si vede appunto che il colore viene depositato su un piatto di stampa differente dal solito. Sul primo progetto, quindi su questo con il mio logo, vedete che la finitura è opaca, bella ma opaca, una finitura classica data dal piatto di stampa che ha questa finitura e quindi viene ricopiata dalla superficie. Qua invece abbiamo una finitura effetto Carbon Look che trasferisce questo effetto appunto sul filamento, nascondendo i vari layer, anche eventuali difetti, ma vediamo anche l'adesione. Quindi stacchiamo il piatto di stampa, già sento che praticamente è staccato, guardate che bello. Ok, si stacca con facilità, basta fletterlo leggermente e vediamo questa finitura Carbon Look sul nero. Ovviamente avrà un effetto migliore, ragazzi, sembra davvero fibra di carbonio, bellissimo. Ora facciamo qualche ripresa un pochettino più dettagliata e questo è quello multicolore. Allora, guardate. Ok, non vedo l'ora di retroilluminarlo e c'è pure qualcosa da dire però su questi piatti di stampa che adesso vi dirò man mano che il video va avanti. Concentriamoci sul progetto. Tra l'altro, se vi interessa, potrei creare anche una gara, un concorso, chiamiamolo così, nel quale posso regalare una di queste, eventualmente anche con l'impiantino già fatto. Vediamo se mi viene questa idea. Quindi iscrivetevi numerosi, ma adesso cambiamo inquadratura, guardiamo questo risultato che per me è spettacolare. Mettiamo tutto quello che è necessario e nel frattempo appunto vi spiego tutto il resto. Allora, guardiamo la differenza di finitura fra questa effetto fibra di carbonio e questa invece che è la classica finitura che viene data dal piatto di stampa in pay. Allora, questa finitura a me piace tantissimo, io sono fissato con il Carbon Look, l'ho messo anche sulla macchina, sulla moto, ho tantissimi accessori con questo effetto, ma poterlo stampare e poter ottenere questi risultati per me è qualcosa di straordinario, perché mi permette di personalizzare alcune finiture e dargli un risultato che lo camuffa, non sembra più una stampa 3D, anche se è la prima volta che utilizzo questo piatto, quindi ancora devo capire qualcosina sulla calibrazione, qualche impostazione. E infatti anche sul piatto di stampa originale della Bambulab solitamente c'è un piccolo codice QR che viene riconosciuto dal lettore, quindi in questo caso qua abbiamo questo codice QR che indica alla stampante 3D che stiamo utilizzando questo piatto. Per poter utilizzare il piatto di stampa effetto Carbon Look, comunque questi smooth, si utilizza un altro codice QR che io ho scaricato, ho inciso anche con l'incisore laser, però non ho capito quale errore ho commesso, non riesce a riconoscerlo. Comunque vendono anche degli adesivi, insomma è possibile applicarli o anche stamparli in 3D e poi incollarli per poterlo fare riconoscere. Ho dovuto utilizzare l'incisore laser a fibra in modo da poter avere un'incisione anche sul metallo, rimuovendo la vernice nera presente sul piatto. Ho voluto inserire anche i dati che come vedete sono per il PLA leggermente più alti rispetto alla temperatura normale. Infatti ci richiede di stampare a 60-65 gradi, invece il TPU 35-45 gradi. Spero di trovare anche una soluzione per questo codice QR, eventualmente nella descrizione vi lascerò tutte le varie informazioni per poter applicare il codice QR in modo che la stampante 3D possa riconoscerlo senza problemi. Però io non sono riuscito, quindi ho fallito in questa missione. Come vedete il foglio adesivo si applica sulla superficie, è proprio un adesivo vero e proprio, e poi depositando il colore ovviamente prenderà questa finitura che vediamo su questa superficie. Per evitare che la stampante abbia il problema di non riconoscere il piatto di stampa e quindi poi stampare male, dovete disabilitare il riconoscimento di questo codice QR. Semplicemente dal menu della stampante si va nelle opzioni e si disabilita questa opzione. In quel caso stamperà perfettamente, però poi c'è eventualmente da fare un po' di esperienza, perché come vedete un minimo si vedono da questa parte per quanto riguarda l'adesione, quindi è questione di tempo e di capire bene il tutto. Però abbiamo visto quindi questa finitura, vediamo un paio di riprese, un paio di confronti anche fra la realizzazione di questo e la realizzazione di quest'altro che già è finita.
E tra l'altro guardate, qua ho questa Power Station dove abbiamo questa finitura sulla superficie. Si possono ottenere finiture anche simili a queste, quindi con zone lucide e zone opache, addirittura che possono far cambiare colore al filamento. Vi faccio vedere gli altri fogli che ho preso sul sito Bambulab e si tratta di questi. Guardate, l'effetto che voi state vedendo su questi fogli viene trasferito perfettamente sulle superfici. Questo è queste forme geometriche particolari, quindi immaginate delle cover di telefoni, dei portachiavi e così via, e ne incollerò quindi un altro nella facciata opposta di questo piatto di stampa. Adesso passiamo al processo di realizzazione di questa lampada e nel frattempo voglio anche stampare un altro oggetto, quindi avviamo il processo di stampa. Adesso farà tutti i processi di calibrazione, livellamento del piatto e così via, ma iniziamo subito a completare questo lavoro per vedere come verrà questa lampada retroilluminata della Parkside. E allora, in completo stile Art Attack, adesso mettiamo la striscia LED, facciamo tutti i vari collegamenti e vediamo come verrà. Quindi stacco la parte adesiva di questa striscia LED e la inserisco all'interno. È leggermente più corta, quindi devo partire dalla parte centrale. Utilizzerò anche un pochettino di colla perché anche se è adesivo però non mi fido tantissimo. Scusate pure il rumore della stampante 3D che sta lavorando, ma voglio farvi vedere anche quest'altro oggetto che sto stampando. Poi si fa il collegamento con questo semplicemente saldandolo ad un cavo elettrico. Questo è un cavo di recupero di un vecchio ventilatore che ho buttato e quindi recuperiamo tutto quello che si può recuperare, inquiniamo di meno e risparmiamo un minimo. Facciamo la saldatura, utilizzerò anche le guaine termorestringenti e poi vedrete tutto il resto del collegamento. Questo lo spostiamo per ora, lo metto da questa parte, facciamo subito le saldature. Poi recensirò anche questo saldatore che come vedete è velocissimo. Ok, guaine termorestringenti applicate, facciamo subito una prova di funzionamento per vedere se questa striscia LED va bene prima di incollare il tutto e poi rimanere fregati al lavoro completato. Si inserisce questa parte all'interno come tutte le strisce LED, poi si schiaccia questa parte e se tutto va bene dovrebbe accendersi. Ok, si accende, quindi funziona. Vi faccio vedere dopo l'effetto da retroilluminato. Mettiamo qualche goccia di colla, ripeto, solo per maggiore sicurezza, non è così necessario, però voglio stare un pochettino più tranquillo. Mettiamo anche una fascetta. Dopodiché parte posteriore, come vedete c'è questa sagomatura anche da questa parte in modo che il filo non vada a dare fastidio. Due puntini di colla per chiudere tutto per bene e lo accendiamo. Quindi ragazzi, queste sono le due insegne luminose. Vi ricordo che per questa nei prossimi video, spero prima della fine dell'anno, probabilmente per Natale vorrei realizzare eventualmente un concorsino, così qualcuno di voi può vincerla. Ma guardate la differenza, questa la finitura del piatto originale, che per carità è bella ma è la classica finitura. Questa invece è la finitura Carbon Look, in questo caso sia nella parte anteriore che nella parte posteriore. Nella parte posteriore effettivamente non aveva senso, però l'ho stampata insieme, quindi si è formata anche lì ed è davvero bellissima. Adesso vi faccio vedere anche l'effetto con la luce spenta, poi vedremo anche quest'altro oggettino, il mio portapillole, che praticamente è quasi completo. Ma guardate che meraviglia, a me piace davvero tantissimo e se non vi dicessi che questo è stampato con la stampante 3D pensereste che effettivamente è fibra di carbonio. Mi dispiace per i riflessi, in realtà dalla ripresa si vedono dei piccoli riflessi su piccoli difetti che di presenza non si vedono granché, ma dipende comunque anche dall'esperienza che ancora devo fare con questo piatto di stampa. Quindi spegniamo le luci e vediamo come risultano questi due oggetti solo con la retroilluminazione, senza la luce ambientale. Questo è il risultato. Come vedete si vede benissimo anche la retroilluminazione nella parte rossa, si vede bene il logo Parkside che ovviamente spicca con le tre slash della Parkside e il mio logo che vi ho fatto vedere nell'introduzione. Per me bellissimo, ovviamente così il retroilluminato, l'effetto fibra di carbonio non si nota e sto pensando che forse se avessi utilizzato un filo elettrico di colore nero sarebbe stato meglio. Ma va bene così. Quindi riaccendo le luci e vi faccio vedere anche quello che sto stampando, quindi come sta avvenendo questo piccolo oggetto che non avrei mai voluto stampare perché sono costretto a prendere le pillole per la pressione, ormai sono vecchio però lo sto stampando. Vediamo pure questo come sta avvenendo. Manca veramente pochissimo la filettatura nella parte alta perché è composto da 3 scomparti più il coperchio con tanto di filettatura.
E anche questo avrà questa finitura fibra di carbonio, Carbon Look. Ha finito di stamparlo, aspettiamo che la testa di stampa, quindi lo tende, si sposti. Quindi questi i due componenti, facciamo così, ok, già il primo si è staccato, stacchiamo anche il secondo e vediamo il risultato. Bellissimo. Sui pezzi piccoli è ancora più bello, guardate, fibra di carbonio. Vediamo se si avvita, dovrebbe avvitarsi perché alla fine il progetto è quello. Tra l'altro questo qua non l'ho progettato io, invece la piccola insegna sì. Ok, non quella della Parkside, quello mio. È bellissimo, mi piace tantissimo. Adesso posso portare le pillole con me. Spero che vi sia piaciuta la realizzazione di questo progettino, che di per sé è semplice perché poi alla fine basta stampare, mettere l'asticella LED, fare il collegamento, saldare, mettere le guide termorestringenti, collegare la spina e si accende. Ovviamente su quello mio voglio mettere pure un interruttore, su questo dato che dovrò regalarlo, poi ci penserete eventualmente voi perché potrebbe essere gradito sia con che senza l'interruttore, insomma poi si vedrà. Questo il piatto di stampa, come vi ho fatto vedere esistono con diverse finiture, questo per me è il mio preferito, quindi l'ho scelto, sarà quello che utilizzerò sempre, ma lo applicherò anche nella parte posteriore essendo adesivi. Quindi se vi è piaciuto questo video fatemelo sapere, cliccate qua giù sul pollicione all'insù, cliccate anche sulla campanella dopo esservi iscritti, vi lascerò anche tutti i link di quello che avete visto, anche della stampante 3D, di tutto, anche il saldatore, e ci vediamo tutti nei prossimi caricamenti. Ciao da Riccardo e a presto.